Buongiorno bambini, sono la Rosaria. Stamani volevo raccontarvi una storia dalla fattoria del melo. Andiamo a vedere. La storia si chiama La pecorella birbona. Questa è la fattoria del melo. Questa è la signora Fattori, la padrona, con i suoi bambini Carlo e Maria e il loro cane Pippo. Nella fattoria ci sono sette pecore. Le pecore vivono in un ovile circondate da un recinto. La pecora con l'occhio nero si chiama Renata. Renata si annoia, smette di mangiare e guarda oltre il recinto. Erba, dice. Nient'altro che erba, che noia. Renata esce dal recinto. Renata si ritrova nell'aia, poi imbocca un altro cancello ed entra in un bel giardino con tanti fiori. Ci sono tante cose da mangiare nel giardino. Renata assaggia dei fiori, deliziosi, molto più belli dell'erba. Renata è contentissima. Renata va un po' in giro per il giardino mangiando tanti fiori diversi. Mi piacciono i fiori, dice. La signora Fattori vede Renata nel giardino. Cosa fai nel mio giardino? Le grida. Hai mangiato tutti i fiori, pecorella birbona. Esci subito fuori. La signora Fattori è molto arrabbiata. Oggi è il giorno della fiera, dice. Volevo portarci i miei fiori più belli, ma guarda ora come sono ridotti. Si va alla fiera. Su, dice Maria, dobbiamo andare ora. Si sta facendo tardi. La fiera sta per cominciare qui vicino. La famiglia Fattori si incammina. Renata li guarda incuriosita. Masticando i suoi fiori, pensa. Ci vuoi andare anch'io alla fiera? Renata va alla fiera. Renata corre giù per il sentiero. Ben presto si ritrova in un grande prato assieme a tanta gente. Renata entra nel recinto. Si fa largo tra la gente e si ferma accanto a un uomo sorridente che indossa un camice bianco. La signora Fattori vede Renata. Che ci fai qui, Renata? Dice la signora Fattori. Appena vinto un premio, le risponde l'uomo. Renata ha vinto un premio. Questa è la coppa per la pecora più bella, dice l'uomo. Davvero? Grazie! Esclama la signora Fattori. Tutti a casa. Andiamo, pecorella birbona, dice la signora Fattori. Siamo contenti del premio, ma è ora di tornare all'ovile. A presto.